Un vento fortissimo che si è alzato improvvisamente, abbassando di molto anche la temperatura dell'aria e che ha spazzato la città per diverse ore, tutto il pomeriggio e nella nottata. Tanti i danni provocati da queste raffiche violente che hanno costretto ad oltre 40 interventi i vigili del fuoco. I danni hanno coinvolto non solo una zona specifica, ma tutta l'estensione del territorio provinciale, da Casalmaggiore a Crema. Alberi letteralmente spezzati, in alcuni casi con conseguenti danni a strutture e auto, come è successo in Viale Po a Cremona, tetti scoperchiati, pali pericolanti. È stato anche necessario intervenire presso alcuni edifici in corso campi che, in seguito alle forti folate di vento, hanno esposto parti pericolanti che sono state messe in sicurezza. Nessun danno fortunatamente all'ospedale da campo dei Samaritans.